pino come al detto prenatale allora detta è quest'anno lo voglio dire bene natale con i tuoi e pasqua con le mogli dei buoi che con dalla stalla no non è così allora moglie e buoi a natale pasqua con chi vuoi ma dentro la stalla no no nemmeno così natale con i tuoi pasqua nella stalla con le mogli dei buoi dei paesi tuoi e sta a sentire allora buon natale a tutti buon natale buon natale a tutti